Nel quattro palazzo affondava un vecchio che si chiamava Nonno Carbone. A guardarlo da fuori quel grosso dito di cemento era grigio. Ma entrarci dentro, sorpresa, il palazzo era tutto nero. Nero cornacchia le palette, nero funerale i mobili, Nero sfortuna le stoviglie, nero smog le porte. Appoggiandosi su un bel bastone. Bebano, nonno Carbone si trascinava per la casa e raccontava con la sua voce rocca tutto quello che aveva passato. Visito, visto e scoperto nella giungla. Sua lunga, lunghissima vita. A chi lo raccontava? A nessuno, perché nessuno mai entrava, entrava mai in quel palazzo. Ma erano talmente tante le sue esperienze che non ce la faceva a tenerla tutte per sé. forse solo per non dimenticarle. quando le ginocchia gli cominciavano a... Cominciavano? Cominciavano a... C? singolare... Si sedeva su un poltrone... Su una poltrona... poltrona... fonderata di terra fresca. Chiudeva gli occhi e affondava quando gli piaceva a quel posto. A quel punto lasciare da parte tutti i sogni, i suoi ricordi. Non pensare più a niente. E respirare quell'odore semplice. E passava il suo tempo così, mangiando solo olive. Nero come nero era tutto quello che amava, perché il nero era l'unico colore che conosceva. Ok. Ok. Gira. Ancora. Ok. Ciao, ciao.